Ciao ragazzi, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con le lezioni di grammatica d'inglese. Quest'oggi portiamo avanti il discorso che abbiamo incominciato relativo ai simboli fonetici e alla loro pronuncia. Nella lezione precedente, di cui vi lascio in alto la scheda relativa, abbiamo analizzato i sette suoni vocalici detti brevi. Nel corso di questa lezione, invece, ci dedichiamo ai cinque suoni vocalici lunghi, che avevamo già accennato la volta precedente, sono quei simboli fonetici accompagnati dai due puntini laterali. Il primo di questi simboli è quello che vedete qui al lato, che viene letto come una I lunga, come per esempio quella presente nella parola italiana fino, I, fino. La ritroviamo per esempio nel termine inglese sleep. E. Il secondo simbolo invece è dato da una U lunga, per esempio la ritroviamo nel termine inglese fool. Poi abbiamo quest'altro simbolo che corrisponde al suono francese e u, francese parte dalla gola, è un suono quasi gutturale, per esempio lo ritroviamo nel termine girl, Ancora abbiamo invece quest'altro simbolo che è una o aperta, piuttosto lunga, come nel termine italiano toro, to, to. Quindi la troviamo per esempio nel termine inglese lord, o. E infine abbiamo questo simbolo che corrisponde ad una A aperta e lunga, come quella per esempio nella parola italiana pane, a. La ritroviamo per esempio nel termine inglese car. Bene, adesso per riepilogare tutto ciò che è stato detto dalla lezione precedente, vocali brevi, e la lezione odierna, vocali lunghe, le rimettiamo tutte insieme e vi faccio ascoltare dalla voce della lettrice madrelingua, come queste vengono pronunciate, in modo da poter meglio anche comprendere la differenza reale che c'è di suono fra l'una e l'altra. Inoltre, per ognuna di queste vocali, la lettrice vi farà ascoltare una serie di termini all'interno dei quali questi suoni sono presenti. E, hit, sing, bit, witch, disc. E, meet, eat, beach, sheet, believe. Book. Cook, sugar, ooh, you, two, shoe, who, computer, egg, 10, left, excellent. Today, teacher, the, around, her, word, first, work, bird, or, for, bought, perform, saw, a, cat, flat, compact, that, a, cup, but, butter, truck, are, far, part, heart, o, not,
on, log, god, forgot. Bene, direi che quindi con questa lezione abbiamo concluso la parte dedicata alle vocali. Nella prossima lezione, che andrà in onda sempre di martedì a partire dalle 14, ci dedichiamo invece ai suoni dei dittonghi. E quindi per oggi è tutto, io vi do appuntamento la prossima settimana, ci vediamo martedì. Bye!